Un saluto da Heavy Metal Even. Oggi abbiamo il piacere di ospitare una celebre black metal band nostrana che col suo quarto album dimostra ancora quanto meritata sia la sua fama. Per chi conosce il mondo del metal italiano, compreso tra black, death, doom e altri generi di nicchia, gli Shores of Nile saranno di sicuro un nome conosciuto. Del resto, nel corso degli anni, la band di Roma è riuscita a farsi un nome, qui da noi come all'estero. E per questo è sempre un piacere per noi occuparcene, come è successo sulla vecchia website con Beyond the Shores, o come stavolta, in cui ci occupiamo del quarto album, The Loss of Beauty. Uscito circa un anno fa, conferma che i romani non hanno raggiunto la fama di cui godono solo grazie a etichette importanti o alla fortuna. La loro musica si dimostra di nuovo eccellente a partire dal genere. Di base rimane sempre un mix tra doom e black metal melodico, anche se il gruppo col tempo ha assunto altre influenze. Con la sua disperazione, The Loss of Beauty è il disco più gothic del gruppo, specie nelle numerose aperture più melodiche. Anche se in generale le armonie di cui la scaletta è ripiena funzionano pure nei momenti più estremi e si rivelano uno dei punti di forza assoluto dei capitolini. Il lato migliore degli Shores of Nile è però quello atmosferico. The Loss of Beauty può contare su una fortissima profondità emotiva anche nei momenti più arrabbiati. Anch'essi non sono mai spaccaossa come il metal estrema tradizionale, al contrario, possiedono più una tensione sentimentale decadente. Si tratta di un compito che ai romani riesce davvero alla grande e rende il disco davvero ammirevole. Lo è in particolare la seconda parte di The Loss of Beauty, con dei picchi assoluti come A Nature in Disguise, cantabilissima e molto melodica, oltre che arricchita dal lungo ma ottimo intro The First Son, e soprattutto A New Death is Born. Costruita su un sublime contrasto tra la disperazione dei momenti più black e la melodia di quelli più aperti, si rivela il picco dell'intero disco. Comunque sia, anche la prima metà della scaletta è valida e ha i suoi squilli, come The Last Flower, con un gran trasporto, specie quando è melodica. The Loss of Beauty non è perfetto, questo no. Forse tagliare un paio di canzoni lo avrebbe reso ancora più d'impatto, mentre così risulta un filo dispersivo e troppo lungo. Ma è un difetto che incide in maniera molto relativa. In generale, The Loss of Beauty è di ottimo livello. Certo, fosse stato tutto della qualità della seconda parte, forse staremmo parlando di un capolavoro, ma coi sé non si è mai fatto il mondo. Anche così parliamo di un lavoro profondo e pieno di sostanza. Se apprezzi gli Shores of Nile, oppure il doom metal ibridato in senso estremo, ma non troppo, sarà impossibile per te non amarlo. Voto di Heavy Metal Even 84 su 100. Per oggi abbiamo finito. Se ti è piaciuta la video recensione metti il like, condividila e commenta. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al nostro canale e a cliccare la campanella delle notifiche per non mancare neppure uno dei nuovi contenuti che pubblichiamo ogni pochi giorni. Puoi infine trovarci anche su Facebook, Instagram e Pinterest. Come al solito i link sono in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!